Che prepariamo oggi? Oggi prepariamo una ricetta speciale, il gioco. Allora, la ricetta dice: serve un gruppo di donne, andrà bene anche il gruppo di uomini, donne e uomini insieme, insomma, un gruppo di persone. Uno spazio, della musica, del desiderio di mettersi in gioco, ce l'abbiamo? Certo, un goccio, ma anche un po' di più. E della fantasia. Un pizzico. No, dice quanto basta, sarà sufficiente? Mettiamone un po' di più. Ok, deve cuocere. Dice, ti leggo, eh? Prendi gli ingredienti, mescolali con cura. Se ti sembra poco saporito, puoi aggiungere dei travestimenti, dei fili di lana, una buona dose di abbracci e della curiosità. Una volta creato l'impasto, mettilo a cuocere per 6 volte nel tempo necessario e concesso con tutti gli ingredienti descritti, richiesti e autorizzati. Quando sarà cotto, spolveralo con scaglie di sfida, gocce di imprevisto e abbelliscilo a tuo piacimento con degli errori. Buon appetito! Bene, io sono Cristina. Io sono Cristina. Siamo parte di un'associazione che si chiama Liscia ed è un'associazione che utilizza il gioco con le persone adulte. Proviamo a costruire una realtà ludica che tenti di sperimentare il cambiamento. Vorremmo condividere con voi alcuni degli ingredienti che abbiamo imparato a essere fondamentali per costruire la realtà ludica e quindi poter giocare con il gioco, che è quello che promuoviamo noi, non tutti gli ingredienti, perché pensiamo e crediamo fortemente che la ricetta la dovete venire a cercare e dobbiamo assaggiarla insieme. Però eccone alcuni di quelli che abbiamo sperimentato. In particolare vi raccontiamo di quanto è importante l'euforia. L'euforia è quella cosa che si genera ogni volta che giochiamo, con quei giochi pazzi, quei giochi dal ritmo veloce, quei giochi che in qualche modo ti divertono e ti fanno ridere a crepapelle e che ti permettono a un certo punto di fare il click, di dimenticarti che fuori c'è un mondo, che tu sei quella che sei e all'improvviso sei tu, l'essenza di te stessa che gioca e puoi arrivare a fare qualsiasi cosa. Nell'euforia si genera anche l'errore, che è un altro ingrediente straordinario che mettiamo in gioco, appunto, ed è la possibilità di permetterci di sbagliare, riderne e ridere degli errori degli altri, una cosa che non ci permettiamo mai nella quotidianità. È la possibilità di fare qualcosa che probabilmente non produrrà nulla di grave e per questo ce lo fa vivere in modo molto più sereno e appunto di poterne anche ridere. L'errore quindi come possibilità. Non può assolutamente mancare la curiosità e lo stupore. Che cosa significa? I bambini lo sanno benissimo, noi dobbiamo sempre ricordarcelo, che per avere voglia di fare qualcosa dobbiamo stimolare la curiosità di andare oltre, di fare, vedere che cosa c'è nascosto dietro a questa proposta bizzarra che mi stanno facendo. Come quando appena arrivi ti chiediamo: cerca tra le tue cose un oggetto magico, il più magico che hai. E tutti abbiamo un oggetto magico. Ecco, una curiosità di dire: ma questa pazza, queste pazze, questa cosa che mi vogliono far fare, dove mi porterà? E così arrivi fino alla fine. Mhm. E lo fai in un gruppo, lo fai con un gruppo di persone che sta giocando con te, che se è al femminile mette in gioco la sorellanza. La sorellanza è quella capacità che si costruisce insieme di poter trovare una sintonia nel gruppo, una vicinanza che va nell'intimità, ma è anche una vicinanza di corpi ed è una vicinanza che voi sperimenterete probabilmente con alcuni gruppi straordinari di amiche e che ti permette di conoscerti profondamente e spesso, in questo caso in particolare, di riconoscerti. Ma per riconoscerti non puoi che usare una buona dose di travestimento. Travestimento significa usare dei panni inusuali. Usare dei panni inusuali che li usi ogni volta che ti metti qualcosa che non è della tua misura, che è di qualcun altro, che fai qualcosa che non avresti fatto mai.
sperimenti, noi diciamo sempre, sperimenti qualcosa di inusuale che chissà ti porta a fare questa cosa che ci piace chiamare come la carnalizzazione dell'utopia, nel senso di sperimentare con il tuo corpo la possibilità di fare qualcosa che forse è anche meglio. Quello che vi abbiamo raccontato è una ricetta che noi abbiamo sperimentato in un luogo speciale e che ha dato vita, giocando, appunto ad un libretto di Che si stratagemmi. chiama Ricci, limoni e caffettiere, piccoli stratagemmi di una vita ristretta. Abbiamo giocato con un gruppo di donne e abbiamo sperimentato che il meccanismo della costruzione della realtà ludica funziona dappertutto, perfino con delle donne che sono anche detenute a Rebibbia. E qui abbiamo comprovato e sperimentato nuovamente quanto la sete di benessere sia quello che muove la curiosità del gioco e la possibilità di voler continuamente ricreare quel benessere possibile grazie al gioco, grazie a questo strumento straordinario che è il gioco, che permette di ricostruire la possibilità di quella condizione di leggerezza e di libertà. Accende i motori, fa sì che a quel punto cerchiamo continuamente modi migliori per stare bene e quindi abbiamo migliorato le nostre vite e questo crediamo che è fondamentale. E per questo crediamo che gli stratagemmi di libertà si possano ritrovare nel gioco e sia possibile farlo ogni volta che un gruppo di persone sceglie volontariamente di giocare e di farlo per stare meglio. Buon appetito. A presto. Ciao, veniteci a cercare.